vedete cari amici vedete Giorgia Meloni dà tutta la colpa a Matteo Salvini vedete c'è scritto qua guardate guardate se Borgonzoni perde la colpa è di Matteo ma chi se la sarebbe mai aspettata questa uscita da Giorgia Meloni Giorgia Meloni è alleata di Matteo Salvini cosa le è venuto in mente a Giorgia Meloni di dire che la colpa la colpa di ciò che è successo in Emilia Romagna di Matteo ma che cosa facciamo Giorgia Meloni facciamo il gioco dello scaricabarile no Giorgia Meloni la colpa non è di Matteo Matteo Salvini io invece penso che la colpa sia tua perché io sono Serafino Massoni capito e solo io le so interpretare le cose di Giorgia Meloni quello che è successo in Emilia Romagna non è colpa di Matteo Salvini per me è colpa tua e di me ti puoi fidare di me ti puoi fidare Giorgia Meloni perché io ho scritto quest'opera capito quest'opera è immortale Giorgia Meloni in quest'opera io ti spiego per quale motivo ciò che è successo in Emilia Romagna non è colpa di Matteo Salvini ma è colpa tua troppo facile Giorgia Meloni fare il gioco dello scaricabarile non è così che si fa non è così che si fa Giorgia Meloni io ti voglio tanto bene Giorgia Meloni però tu non devi dare la colpa a Matteo Salvini la colpa è tua la colpa è tua Giorgia Meloni capito? parola di Serafino Massoni Giorgia Meloni non dargliela più la colpa a Matteo Salvini di come sono andate le cose in Emilia Romagna capito? Giorgia Meloni brava Giorgia Meloni brava ok a te Giorgia Meloni e a tutti voi tanti cari saluti da Serafino Massoni grazie a tutti